ci tengo parecchio a fare questa osservazione. Una potenza è una moltiplicazione ripetuta, l'abbiamo visto dalla sua definizione. Quindi le due operazioni coinvolte nelle potenze sono moltiplicazione e divisione. Va bene? E allo stesso modo anche le proprietà appena dette, appena enunciate, riguardano moltiplicazione e divisione. Assolutamente guai se applichiamo queste proprietà ad addizione e sottrazione. Faccio alcuni esempi di errori. 3 alla quarta più 3 alla seconda. Qua non possiamo applicare nessuna proprietà delle potenze. Un errore tipico potrebbe essere questo. D'accordo? Quello di andare a vedere tutto come un'unica potenza avente la somma di esponenti. Errore. 3 alla quarta fa 81, 3 alla seconda fa 9, qua abbiamo come risultato 90, mentre qui abbiamo come risultato 3 alla sesta che è 729. D'accordo? I due numeri sono completamente diversi. Altro errore assolutamente da non fare. 3 alla quarta meno 3 alla seconda è molto diverso da 3 alla 4 meno 2. Qua abbiamo 81 meno 9, 72, mentre qua abbiamo 3 alla seconda che fa 9. D'accordo? Quindi quando abbiamo queste situazioni dobbiamo calcolarci le singole potenze, in entrambi i casi. Assolutamente non andare ad applicare proprietà di questo tipo. Se poi andiamo a coinvolgere quella che è la quarta proprietà delle potenze, d'accordo? Quello che potrebbe essere simile alla quarta proprietà delle potenze, 3 alla quarta meno 2 alla quarta, assolutamente diverso da 3 meno 2 alla quarta. D'accordo? Qua abbiamo 1 alla quarta che fa 1, mentre qui abbiamo che cosa? 81 meno 16 che fa 65. D'accordo? E la stessa cosa vale con l'addizione. Va bene? Guai a voi se andate ad applicare le proprietà in questo modo. Va bene? Qua abbiamo 81 più 16, d'accordo? 81 più 16 97, qua invece abbiamo 5 alla quarta che fa 625. Va bene? Questi errori assolutamente non vanno fatti. D'accordo? Passiamo ora a quelle che sono le espressioni numeriche. Finalmente facciamo un po' di espressioni numeriche. Siamo a pagina 6 del libro. In matematica, quando abbiamo più operazioni da eseguire, dobbiamo assolutamente chiarire l'ordine con cui esse devono essere eseguite. Per esempio, 2 più 3 per 4. Se noi non sapessimo qual è l'ordine di esecuzione di queste operazioni, potremmo eseguire potenzialmente due calcoli diversi. 2 più 3, 5, per 4, 20. Oppure, correttamente, 3 per 4, 12, più 2, 14. Quello che potete vedere è che i due risultati sono nettamente diversi. Va bene? Io ho parlato del secondo risultato come risultato corretto, d'accordo? Quindi conoscendo quali sono le priorità di esecuzione delle operazioni, quindi in espressione priva di parentesi, e queste priorità dobbiamo per forza elencarle in opportune regole. Va bene? Quindi queste ambiguità vanno eliminate, sono quindi state fissate queste regole che bisogna rispettare nell'esecuzione dei calcoli. Intanto definiamo un'espressione aritmetica come una successione di operazioni da eseguire su più numeri, va bene? Quindi noi faremo espressioni aritmetiche o numeriche da qui fino verso a fine ottobre, va bene? Anche primi novembre. Di regole per semplificare le espressioni ne abbiamo 8. Vediamo rapidamente quali sono. Prima regola. Se un'espressione contiene solo addizioni,
Queste addizioni le possiamo eseguire in qualsiasi ordine grazie alla proprietà associativa dell'addizione. Va bene? Attenzione che questa regola poi 1 sarà molto simile alla regola 2 perché al posto di parlare di addizioni, guarda caso, parleremo di moltiplicazioni. Puntando ancora a questa affinità. 2 più 4 più 5 la possiamo eseguire o come 2 più 4, 6 più 5, 11, oppure come 2 più 4 più 5, 9, che fa ancora 11. Questa è appunto la prima regola. Quando abbiamo più addizioni senza parentesi possiamo applicare la proprietà associativa e quindi eseguire le operazioni in qualsiasi ordine. Va bene? Se un'espressione contiene solo moltiplicazioni, quindi senza parentesi, le operazioni si possono eseguire in qualsiasi ordine, in questo caso, anche in questo caso, grazie alla proprietà associativa della moltiplicazione. 2 per 4 per 5, la posso vedere come 2 per 4 8, per 5 40, oppure come 2 per 4 per 5 20. Il risultato è ancora 40. Va bene? Quindi posso eseguire le moltiplicazioni con qualsiasi ordine, se abbiamo solo moltiplicazioni. Va bene? Terza regola. Se in un'espressione senza parentesi abbiamo più sottrazioni, queste devono essere eseguendole quindi, devono essere eseguite rispettando l'ordine in cui sono state scritte. Quindi a differenza di addizione e moltiplicazione, nelle sottrazioni dobbiamo assolutamente rispettare questo ordine. Va bene? Attenzione che questa regola si ripeterà nella quarta regola, quindi quando avremo addizioni e sottrazioni, e quando avremo, quinta regola, solo divisioni. Ecco qua che sottrazioni e divisioni vanno per conto loro come affinità di regole. Va bene? Facciamo quindi l'esempio della terza regola. 12 meno 6 meno 3 è uguale a che cosa? Dobbiamo rispettare per forza l'ordine. 12 meno 6, 6, 6 meno 3, 3. Assolutamente non possiamo utilizzare un ordine arbitrario. Faccio un esempio, d'accordo? Vado a calcolare 6 meno 3, 6 meno 3 fa 3, 12 meno 3 fa 9. Ecco che ho sbagliato. D'accordo? Quindi dobbiamo rispettare l'ordine. Allo stesso modo, anche quindi passiamo direttamente alla quinta regola, dopo diremo della quarta, anzi prima facciamo la quarta regola. Allo stesso modo, quando abbiamo addizioni e sottrazioni assieme, quindi andiamo per ordine per queste regole, anche qui dobbiamo rispettare l'ordine delle operazioni. Va bene? Dobbiamo eseguire, facciamo un esempio, questa espressione, semplifichiamo questa espressione. Semplificare l'espressione numerica significa eseguire tutte le operazioni in essa contenuta. Poco da fare, dobbiamo rispettare l'ordine. Quando abbiamo addizioni e sottrazioni insieme, 12 più 6, 18, 18 meno 5, 13, meno 1, 12, più 2, 14. Questo è il modo corretto di eseguire questa espressione, rispettando quindi l'ordine delle operazioni. Va bene? La quinta regola, anche qua, se un'espressione senza parentesi abbiamo solo divisioni, queste operazioni devono essere eseguite nell'ordine in cui sono scritte. Va bene? 60 diviso 12 diviso 3 va bene? 60 diviso 12 facciamo diviso 2, non diviso 3. È uguale. Diviso 5. Vediamo un attimo, facciamo 76, cambio un attimo operazione. 76. 72 diviso 12 diviso 2, eccolo qua.
questo è un buon esempio. 72 diviso 12, il 12 nel 72 ci sta 6 volte, d'accordo? 6 diviso 2 fa 3, questo è il risultato corretto. Se io invece avessi eseguito prima 12 diviso 2, va bene? 12 diviso 2 fa 6 e 72 diviso 6 fa 12. Avrei ottenuto un risultato sbagliato, d'accordo? Passiamo ora a quella che è la sesta regola per eseguire correttamente le espressioni numeriche. Se un'espressione senza parentesi contiene addizioni, sottrazioni, moltiplicazioni, divisioni e potenze, cioè contiene tutto e non abbiamo parentesi, si devono eseguire, attenzione, prima le potenze, poi le moltiplicazioni e divisioni rispettandone l'ordine, poi alla fine addizioni e sottrazioni rispettando l'ordine, d'accordo? Andiamo a semplificare la seguente espressione numerica come esempio della sesta regola. 18 diviso 2 diviso 9 più 5 alla seconda meno 2 che moltiplica 3 alla seconda diviso 3 e il tutto meno 1. Prima dobbiamo eseguire le potenze. 18 diviso 2 diviso 9 più 25, 5 alla seconda, meno 2 per 9 diviso 3 meno 1. Eseguite le potenze, possiamo andare a eseguire le moltiplicazioni e divisioni nell'ordine in cui sono scritte. Qua abbiamo 18 diviso 2 che fa 9, 9 diviso 9, 1, 1 più 25 meno 2 per 9, 18, 18 diviso 3 fa 6, va bene? Meno 1. E infine si va a eseguire le addizioni e sottrazioni nell'ordine in cui sono scritte. 1 più 25 fa 26, 26 meno 6 fa 20, 20 meno 1, 19. D'accordo? Se invece, settima regola, l'espressione contiene una coppia di parentesi, va bene? Solo una coppia, perché poi ci sarà l'ottava regola che dirà se l'espressione contiene più ordini di parentesi. Ripetiamo, settima regola, se l'espressione contiene una coppia di parentesi, si devono prima eseguire le operazioni racchiuse nella parentesi, rispettando le regole che abbiamo precedentemente detto. Si eliminano poi le parentesi, ottenendo un'espressione senza parentesi, alle quali devono essere nuovamente applicate le regole precedenti. Quindi facciamo un esempio: 5 che moltiplica 4 più 3 alla seconda meno 1. Questa espressione contiene una coppia di parentesi, solo un ordine di parentesi che sono quelle tolte. Dobbiamo eseguire prima le potenze, prima le operazioni dentro le parentesi, quindi 4 più 9 meno 1, eseguiamo le operazioni sempre dentro le parentesi, 5 che moltiplica 4 più 9 13, meno 1 12, vedete che ho rispettato l'ordine delle operazioni, 5 per 12 fa 60, d'accordo? Se invece un'espressione contiene più ordini di parentesi, si devono eseguire prima le operazioni racchiuse nelle parentesi più interne, rispettando l'ordine, va bene? E rispettando anche le regole precedenti. Si eliminano queste parentesi e si procede considerando la nuova espressione. Se ci sono ancora delle parentesi, va bene, si eseguono quindi quelle più interne
rispettando sempre le regole precedenti. Si eliminano le parentesi, si procede considerando la nuova espressione e così via. Per facilitare il riconoscimento dei livelli di parentesi, in genere si usano le tonde per il primo livello, cioè quello più interno, le quadre per il secondo livello e poi alla fine le graffe per il terzo livello, cioè quello più esterno. L'uso di parentesi di diverso tipo, ok, così utilizzato, quindi tonde, quadre, graffe, rende visivamente più evidente l'ordine da seguire nelle operazioni. D'accordo? Ecco, teniamo presente però che in un'espressione ci possono essere anche solo parentesi tonde, va bene? Per esempio nei calcolatori elettronici. In Excel abbiamo solo parentesi tonde, va bene? Nel prossimo contributo video eseguiremo quindi una espressione come esempio di questa ottava regola.